Ad Agrigento sabato prossimo 22 febbraio nello spazio Temenos della chiesa di San Pietro in via Pirandello alle ore 17:30 sarà proiettato il più volte premiato docufilm Ero Malerba, la storia di Giuseppe Grassonelli, scritto dal giornalista del TG5 Carmelo Sardo, che sarà presente all'evento. Al termine della proiezione seguirà un dibattito al quale parteciperanno due magistrati del Tribunale di Agrigento, il GIP Stefano Zammuto e il procuratore aggiunto Salvatore Vella, insieme al regista Tony Trupia e ad Alessandro Accurso Tagano, che ha organizzato la manifestazione. Nel corso del dibattito Carmelo Sardo leggerà anche una lettera agli agrigentini scritta da Giuseppe Grassonelli. Ascoltiamo in proposito lo stesso Carmelo Sardo. È un'immensa gioia per me tornare ad Agrigento, nella mia città, e per la prima volta tornarvi per proiettare il docufilm Ero Malerba, scritto con Tony Trupia, che ne è il regista, anche sulla storia potente di Giuseppe Grassonelli. Una storia che molti di voi conosceranno ed è un evento unico perché mai prima d'ora un detenuto ergastolano si era aperto così davanti alla cinepresa senza avere mai voluto collaborare con la giustizia e nonostante questo ha consegnato in una forma di collaborazione civile la sua verità, i suoi rimpianti, il suo percorso di recupero, di resipiscenza strepitoso che chi ha letto il libro Malerba, che ho scritto a quattro mani proprio con Giuseppe Grassonelli, conoscerà bene e saprà di cosa stiamo parlando. Ma attenzione, l'occasione di questa proiezione del docufilm Ero Malerba di Tony Trupia offre lo spunto per poter parlare di un argomento su cui si preferisce glissare in questo paese, e cioè l'ergastolo, in particolare l'ergastolo stativo, ma non tanto per capire di cosa si tratti, ma soprattutto alla luce della recentissima sentenza della Corte Europea dei diritti dell'uomo, che ha sostanzialmente invitato l'Italia a rivederlo, ad abrogare l'ergastolo ostativo. Lo stanno facendo? Ecco, di questo cercheremo di fare il punto e di parlare con autorevolissimi ospiti come il GIP del Tribunale di Agrigento Stefano Zammuto, il procuratore aggiunto Salvatore Vella e il mio caro amico, che è l'organizzatore insieme agli amici di Spazio Temenos di Agrigento, dove ci sarà questa proiezione e questo dibattito, il mio caro amico, dicevo, il titolare del Mercante dei Libri, Alessandro Accurso Tagano. L'appuntamento è per le 17:30 di sabato 22 febbraio allo spazio Temenos di Agrigento. Mi raccomando, un consiglio pratico: venite prima perché c'è da fare un piccolissimo biglietto, prendere poi posto e alle 17:30 in punto cominceremo. Non perdetevi questo docufilm, il pluripremiato docufilm Ero Malerba, che peraltro il 25 febbraio andrà al Centro di Cultura Italiana di Budapest, in Ungheria, per essere proiettato anche lì. Vi aspetto sabato 22 febbraio, ore 17:30, cominciamo lo spazio Temenos di Agrigento.